io veramente solo due parole per dire che sono personalmente molto contento. Io non sono esperto di queste materie, però mi piace molto il merito e il metodo. Il merito perché mi pare che le cose che hanno detto i relatori, i miei colleghi, siano molto interessanti. Noi a Verona siamo coinvolti, abbiamo il parco della Lessinia e le proposte di due parchi, Valpolicella e Lago di Garda. La mia preoccupazione è che si affronti questo tema a volte anche nei territori con un eccesso di disinvoltura, perché le aree del Veneto sono talmente antropizzate e talmente industrializzate che in qualche caso la condizione del parco diventa difficilmente compatibile con gli standard internazionali, almeno che vediamo. E quindi credo che il nostro lavoro, il nostro convegno, la nostra proposta sia di grande profilo e di grande interesse, anche perché ci obbliga, secondo il ragionamento di merito, a guardare a questi temi con un occhio diverso. Mi ha fatto impressione, Graziano era presente, quando abbiamo incontrato il Presidente della Commissione Europea di Agricoltura, Paolo De Castro a Verona, ci ha detto delle cose che Graziano prima ricordava nell'ultima parte della sua relazione sul greening, assolutamente sconvolgenti rispetto a quello che si sta discutendo a livello internazionale. Ci ha portato anche dei numeri sull'agricoltura che dovrebbero farci molto riflettere su un settore sul quale noi troppo velocemente abbiamo probabilmente tirato i remi in barca, abbandonandolo un po' agli esperti. In realtà questo si sta rivelando uno dei settori più interessanti, non solo per quanto riguarda il parco, ma anche per quanto riguarda altre ricadute sulla vita collettiva. Ultima questione, vado via perché è proprio un minuto. Il metodo, guardate, il metodo è sostanza. Abbiamo voluto fortemente questo lavoro in questa maniera e mi ha fatto piacere che a cominciare dal sindaco e tutti gli altri che sono intervenuti lo abbiano apprezzato. Noi non siamo un gruppo asserragliato a Palazzo Ferrofini che cerca di resistere per difendere, come qualcuno pensa, le proprie prerogative. Giriamo sul territorio, vogliamo discutere con le persone, abbiamo bisogno assoluto dei vostri contributi, ma non in termini demagogici così, tanto perché sembri che si fa uno scambio di idee. È assolutamente fondamentale che gli esperti ci aiutino sul merito, che gli amministratori si confrontino, che noi siamo disponibili e permeabili alle vostre proposte, perché l'unica maniera per cambiare la politica e non ridurla a un drive-in in cui sia spazio, secondo le battute che tu dici, o le pettinature che hai, o le offese di cui magari che rivolgi ai tuoi avversari, se vogliamo un modello diverso di politica bisogna far fatica, e far fatica significa confrontarsi con le persone, ascoltarle, recepire le loro osservazioni, e quindi al di là del fatto che abbiamo voluto aspettare questo incontro prima di depositare il disegno di legge, credo di poter dire a nome di tutti, ma il mestiere di Lucio non voglio rubargli assolutamente il compito, che noi accoglieremo e saremo molto attenti nell'iter dei lavori e ci auguriamo nell'unificazione dei progetti le cose che verranno da voi, perché in aula noi vogliamo essere, ripeto, non asserragliati in consiglio, ma la punta più avanzata di un movimento che vogliamo contribuire a costruire. Ecco, volevo dire queste robe perché mi piaceva l'incontro di oggi e volevo condividerle con voi.